Giornata no per le brindicine impegnate ieri nella nona giornata del campionato d'eccellenza. Lo Stugni ha perso in casa della seconda della classe, il Mola di Bari. I baresi si sono portati in vantaggio con Mastronardo intorno al 28esimo del primo tempo. Sempre nel primo tempo, intorno al 40esimo, è stato Tenzone a raddoppiare. Al 49esimo, Volpicelli ha accorciato le distanze per il giallo-blu. Alla luce di questa sconfitta, la compagine della città bianca resta a quota 13 punti a 6 lunghezze dalla capolista sud-est Bari. La Virtus Francavilla si deve accontentare di un punto nella gara casalinga contro la Fidelisandria e raggiunge così lo Stugni a quota 13 punti. L'approccio al match è stato vivace da parte di entrambe le formazioni. Nel corso della gara, però, i ritmi di gioco si sono affievoliti e di occasioni da gol se ne sono viste ben poche. Anche la formazione di Mr. Pizzonio, quindi, si attesta a 6 lunghezze dalla capolista. Navigare a bassa fondi della graduatoria, invece, l'ASD Francavilla è nata da Calabrese. I biancazzurri sono stati superati per 2-1 in casa del Gallipoli. Sono stati gli ospiti a portarsi in vantaggio grazie a un calcio di rigore realizzato da Gallù al 35esimo del primo tempo. Nel corso della ripresa, i padroni di casa hanno ribaltato il punteggio grazie a una doppietta messa a segno da Villa, andato a segno al ventesimo e al quarantesimo. E domenica prossima, l'ASD ospiterà il sud-est Bari. La Virtus andrà in casa del Castellaneta. Lo studi, infine, accoglierà il copertino.